Musica Buonasera Artenio Oggi è venerdì, vieni a vedere lo spettacolo No, vado a casa, sono stato Oh, andiamo No, l'ho già visto Andiamo, andiamo tutti qua Vabbè, vabbè, andiamo L'ultima volta sono arrivati in ritardo Ne ho visto solo la metà Eh sì, gli orari vanno rispettati Eccola, arriva Com'è bello, com'è bello È impressionante L'altra volta c'erano meno vagoni Ma stavolta è proprio bello Però l'altra volta c'erano più vagoni Vabbè, insomma, il treno è sempre il treno Dovrebbero farlo passare più spesso Eh no, dopo ci si abitua e non ci si diverte più È sempre bello il treno Sì, il treno è bello Eh sì, il treno è bello Sì, il treno è bello